Parti subito? Si parte sul Senal E' da vedere come è Però vai piano perché No, hanno fatto pure I casti Contropendenza Bella torse da questa Parti subito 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 Grazie a tutti. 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 Por si, si. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Spettacolo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai avanti. Vai avanti. Allora qua aspetta per una salita di là. Allora...